Grazie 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 Bueno, aquí no hay que buscar excusas, yo soy el verdadero culpable aquí Lo único tengo que pedir disculpas a la afición que han llegado, porque siempre han llegado, he visto Si, un resultado bonito e importante Venire di visita Una cancha tan difficile come lo è Il clima, tutto Te dà una felicità immensa Sobre tutto perché è un resultado abultato Che ti permette Mejorare certi aspetti Certi punti che noi veniamo lavorando Que credo che lo facciamo i ultimi partiti Careciamo del gol Era lo che ci faltava